Non ci riesco, non ci riesco a scassettare. Ci sono ieri. Ci sono ieri. Andiamo, forza! Puedo vantarti a disparo! Sono volatilizzato. Me ne vado. Ecce che toglie il peccato mondo. Ma è vera che le che vanno. Questa non ha mancavato la pazzasa. Quarcentani al montaggio. Quarcentani al montaggio. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 Ah, l'incha! D'osso. Nuttakar ulli mo'ana. Tu hai kaguashta. Mi... Kauha. Ahatra. Guama. Uguama. Kauha. Kauha. Noiva. Noiva. Ah, da Udamsha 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 C'è un'altra cosa. C'è un'altra cosa. Grazie a tutti Oh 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 Marsania Lash Pony ok Sì, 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 sì. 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 Sì. Sì, sì. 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 . Sì. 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 Sì, sì, sì. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti